Bentornati in un nuovo episodio della Storia della Musica. Questo episodio è un po' particolare perché purtroppo, non ve ne sarete accorti, ho ripubblicato un precedente episodio con il titolo sbagliato. O meglio, il titolo era giusto, ma ci ho inserito per errore il video sbagliato. E quindi ho deciso di riregistrare con maggiori informazioni. Analizzeremo brevemente alcune canzoni anglo-americane di inizio 1900. In realtà alcune di queste sono precedenti al 1900. Sono canzoni che fanno parte di quella che si chiamava Music Hall. Ecco alcuni brani che caratterizzarono il primo decennio del secolo scorso. Daddy Wouldn't Buy Me a Bow Wow, parole e musica di Joseph Tabor. Questo brano è del 1892. È una canzoncina orecchiabile, scritta da Joseph Tabor, che fu un successo immediato nelle sale da concerto sin dal 1893, in onore di Vesta Victoria, nata a Leeds. Il compositore è nato a Londra nel 1857 e ha scritto per molte star, tra cui Mary Lloyd e George Liborn, prima della sua morte nel 1931. Daisy Bell è un brano scritto da Harry Dacre, autore sia delle parole che della musica. Nato a Londra nel 1860, Harry Dacre emigrò in America, dove il suo più grande successo, Daisy Bell e Bicycle Beautiful Too, fu presentato dalla star del vaudeville Katie Lawrence nel 1892. Dacre tornò a Londra con la sua canzone, dove ebbe un grande successo in tutte le sale da concerto. Dacre morì a Londra nel 1922. Fu autore anche di I Be Your Sweetheart, un altro grande successo, nonché uno dei brani più amati da Mary Kendall, una star del Music Hall, e parente di Kay Kendall, famosa per il ruolo di Rosalind Peters in La rivale di mia moglie, Genevieve, film del 1953. La melodia di questa canzone è stata usata in un film degli anni 40. Gli interpreti furono Peter Graves e Margaret Lockwood. Parentesi, ho menzionato più volte Music Hall. Non stiamo parlando del Music Hall, che nacque di lì a breve tempo, che si tratta di musiche operistiche un po' più, in versione un po' più pop, ma stiamo parlando del Music Hall, cessare da musica alla lettera. Parliamo di un altro brano, I Do Like To Be Beside the Seaside. Fu un successo sia di Reginald Dixon 1904-1985, un famoso organista della Blackpool Tower, sia di Flory Ford 1875-1940, leggenda del Music Hall. Il compositore della canzone fu l'edwardiano John Glover Kind. La canzone è stata usata nella colonna sonora del film Le avventure di Sherlock Holmes, 1939, The Adventures of Sherlock Holmes. All'inizio del 1932, Reginald Dixon pubblicò il suo primo disco, che conteneva Dixon Speaking e I Don't Like to Be Beside the Seaside. A novembre dello stesso anno realizzò una seconda registrazione del brano. Nel 1949, Dixon registrò un medley basato su I Do Like To Be Beside The Seaside. Uno scioglilingua, ve lo ripeto. I Do Like To Be Beside The Seaside. Ma soffermiamoci adesso su In the Shade of the Old Apple Tree, parole e musica di Egbert van Harstein e Harry Williams. Questo brano era del 1905. Originariamente fu un successo per Chas Holland in quell'anno, ai tempi del Music Hall. Il compositore della canzone, Egbert van Harstein, era nato a Boston. Scrisse diverse canzoni a New York con la collaborazione di Harry Williams. Parliamo adesso di Little Dolly Daydream, parole e musica di Leslie Stewart. Anche se un brano che diventò famoso all'inizio del secolo, fu composto addirittura nel 1897, quindi alla fine del secolo precedente. Leslie Stewart, nome d'arte di Thomas Augustine Barrett, era nativo di Southport, Lancashire. Scrisse Little Dolly Daydream
per il cantante blackface Eugene Stratton nel 1897 e ottenne un certo successo. Altri suoi successi furono Lily of Laguna, 1898, su cui ci ritorneremo, e le musiche per la commedia musicale Florodora, 1899. Love's Old Sweet Song è una canzone che fu scritta da Clifton Bingham, parole, e da James Molloy, musica. Nota anche con il titolo derivato dalle prime parole del ritornello, Just a Song at Twilight, fu scritta dal compositore irlandese James Lyman Molloy. Questi aveva studiato legge ed era stato nominato segretario del procuratore generale. Anche se era nato nel 1835, scrisse la sua prima canzone solo nel 1863. Love's Sweet Song risale al 1884 ed è la più famosa. Fu cantata per la prima volta da Annette Stirling durante un concerto alla St. James Hall di Londra nel 1884. Parliamo adesso di Nellie Dean, parole e musica di Harry Armstrong, brano del 1905. Harry Armstrong, nativo di Somerville, Massachusetts, si specializzò nelle ballate edwardiane. Il suo principale successo fu Sweet Adeline, nel 1896. Nel 1905 presentò Nellie Dean, canzone amata dai pianisti di pub e dei quartetti. Prima di diventare compositore, Armstrong era stato un pugile, poi si era dato all'editoria musicale. In pratica, fece un percorso diverso dagli altri musicisti. Parliamo di The Man Who Broke the Bank at Monte Carlo, parole e musica di Fred Gilbert. Questi calcò le scene della recitazione sin dall'infanzia. Da grande scrisse The Man Who Broke the Bank at Monte Carlo. Inizialmente trovò diverse difficoltà nel trovare un cantante adatto. Albert Chevalier fu categorico nel suo rifiuto. Anche Chesco Borgo rifiutò la canzone. Questi però ci dormì sopra e alla fine la comprò. La canzone rese celebre Colbert e le sue performance sul palco. Inoltre, cantò la canzone in almeno due film. Negli Stati Uniti anche William Hurt riscosse un enorme successo con The Man Who Broke the Bank at Monte Carlo, Sweet Genevieve. Parole e musica di George Cooper e Harry Tucker. Esiste un film che si intitola Sweet Genevieve ed è dedicato alla Brighton Old Crooks Road Race. Comunque, non c'è nessun legame tra le due opere. Sweet Genevieve è una canzone del 1869 scritta da George Cooper e Harry Tucker. Il testo di questa canzone fu scritto per commemorare la morte prematura avvenuta subito dopo il matrimonio della moglie di Cooper, Genevieve. La canzone è stata usata nel film Bionda incendiaria del 1945 con Betty Hudson. Soffermiamoci adesso su The Galloping Major, parole e musica di Bestow e League. George Bestow e League scrissero il cattivante Galloping Major per inneggiare le gioie dell'equitazione. Fu un vero e proprio cavallo di battaglia dell'artistica di music hall Harry Fay. Successivamente la canzone fu ripresa dal comico radiofonico Jack Train. Fu anche il titolo di una commedia interpretata da Basil Radford. Andiamo a scoprire adesso Waiting at the Church, parole e musica di Fred League e Henry Peter, brano del 1906. Can't get away to marry you today. My wife won't let me. Oggi non posso sposarti. Mia moglie non me lo permetterebbe. Queste parole sono un vero e proprio colpo di scena rivelatore, contenuto in una delle canzoni più popolari di tutti i music hall, che fu l'ennesimo grande successo della grande vesta Victoria. La trama, infatti, mostra il momento in cui la protagonista scopre di essere stata abbandonata davanti all'altare di una chiesa nel giorno delle nozze. Lo sposo le fa recapitare un messaggio in cui comunica che non può sposarla. Perché è già sposato? Vesta Victoria era una delle più popolari cantanti e attrici inglesi della scena teatrale e musicale statunitense di inizio Novecento. Fu anche una delle prime attrici cinematografiche. Si ricorda ad esempio la sua performance canora nel cortometraggio Purgeon del 1907, il cui titolo fu in seguito modificato in Vesta Victoria Sings Purgeon. Fu scritta nel 1906 e fu piacevolmente proposta nel film The Birth of the Blues, 1941, con i due Bing Crosby e Mary Martin.
Tornando al 1906, Vesta Victoria interpretò la canzone all'interno del cortometraggio Waiting at the Church. Il regista fu Edwin Porter. Secondo lo storico cinematografico Chas Masser, fu uno dei film che vendette di meno quell'anno, con solo 52 copie. La trama del film segue il testo della canzone. Si potrebbe considerare come uno dei primi video musicali della storia, visto che all'epoca la durata dei cortometraggi si aggirava intorno ai 5-10 minuti. Nel 1907, Porter realizzò un secondo film omonimo, di nuovo basato sulla canzone. Comunque, il film esaltava maggiormente le qualità della protagonista. Passiamo a Where Did You Get That At? Parole e musica di Joseph Sullivan. Questo brano, ancora una volta, anche se diventò famoso negli anni iniziali del secolo scorso, risale al 1890. Potrebbe non essere immediatamente ovvio, ma il compositore, Joseph Sullivan, basò questa canzone orecchiabile su temi tratti da Lohengrin e dal Die Meistersinger di Wagner. Sullivan era un artista e compositore di vaudeville. La canzone fu presentata al Mainz Eite Avenue Theater di New York nel 1888, ma dovete aspettare alcuni anni prima di ottenere il vero e grande successo. Infine, parliamo di Watcher, Clunk the Dam in the Old Kent Road, parole e musica di Chas Ingall. Non c'è da stupirsi se Cos Laureate, come era soprannominato il celebre musicista Albert Chevalier, accorciò il proprio nome. Il suo nome completo, infatti, includeva Onesime Britannicus Getuvoyut Lewis. Era nato a Notting Hill nel 1861. Suo fratello August era il suo manager e scriveva canzoni, come quella in oggetto, sotto il nome di Chas Ingall.